3, 2, 1, andiamo dai, sinistra 3 lunga, la giallo chiude, la giallo chiude, destra 2, 30, 30, sinistra 2, 30, sinistra 2 gira, si apre, 20, destra 2, in sinistra 2 corda, 50, ripeto corda, 50, destra 3 taglia, 50, alla casa, sinistra 3 tieni, alla casa, sinistra 3 tieni, per destra 4, fino in muro, chiude 2, Maci, bravo, chiude 2, 20, bravo, tornante sinistro, tornante, destra 3 taglia, in sinistra 3, doppia, al verde, chiude 2, al verde, chiude 2, chiude, 30, destra 2, in anticipa, sinistra 3, in sinistra 2, 2, dopo, per destra 4 tieni, in sinistra 4, in destra 3, apre dopo, e finirà il tornante sinistro, apre dopo, finirà il tornante sinistro, colpettino e via, non esagerare col freno, vai, destra 4, per sinistra 4 tieni, subito tornante destro, subito tornante destro, bravo, 50, sinistra 3 più, 50, a rosso, sinistra 2, chiude, sinistra 2, in destra 2, 50, sinistra 2, in destra 3 taglia, subito tornante sinistro, taglia qua, taglia, tornante, 50, destra 3, diventa 2, diventa 2, stacca, tornante sinistro, tornante 30, destra 2 corda, anticipa, sinistra 3, 3, destra 2 aggancia, corda, per sinistra 3 tieni, tornante sinistro, tieni, tornante, anticipa, sinistra 5, coraggio adesso, eh, 5, per destra 5, array, chiude 2, umida, chiude 2, umida, sinistra 5, per destra 3, in sinistra 2 tieni, in destra 2 su ponte, 2 ponte qua, 30, ritarda, sinistra 3 corda, ripeto 30, sinistra 3 corda, per destra 3, in anticipa, sinistra 3, doppia, e al verde chiude 2, al verde chiude 2, chiude, per sinistra 4 piena, 50, destra 5 doppia, per sinistra 3, chiude 2, a rosso chiude, sinistra 3, a rosso chiude, 30, destra 3, chiude 2, chiude 2, in sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3 tieni, per destra 2, 30, attenzione destra 2 sporca qua sul ponte, umida, per sinistra 3 tieni, tieni qua, tienila dentro, andiamo giù, eh, giù, dai, giù ritmo, coraggio, eh, destra 5, 100, sinistra 4, per destra 4 sporca, destra 4 sporca, in sinistra 5 tieni, per destra 4 chiude 3, chiude 3, sinistra 5, chiude qua, sinistra 5, in destra 5, 30, destra 5, in sinistra 5, 50, a rosso sinistra 3, veloce, 50, destra 5, per sinistra 3, più, 30, al verde stacca, tornante sinistro, tornante, giù veloce qua, eh, destra 3, veloce piena, 50, destra 5, in sinistra 5, in destra 5, ancora, per destra 3, più, si apre 50, tornante destro, 50, sinistra 4 veloce, 20, sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, 100, 100, destra 5, in sinistra 4 non tagliare, tornantone destro, tornantone destro, 30, ritarda, sinistra 4, agganciala dentro qua, bravissimo, sinistra 4, 50, sinistra 3 gira, chiude, 100, al raid, destra 3, chiude 1, va che la macchina sta, eh, 100 alla casa, destra 4 piena, sinistra 4, questo qua è sinistra 2 che chiude, sono avanti, scusami, eh, destra 3, chiude 1 qua, chiude 1, macchi, eh, ci sono, chiude 4 pensi, 100, alla casa, destra 4 piena, per sinistra 5, ancora 100, giù coraggio, sinistra 3 più, per destra 2 scivola, destra 2 scivola, in sinistra 2 chiude, chiude il 2, per destra 3, in sinistra 3 veloce, sporca, si apre 50, giù, giù, sinistra 5, subito, destra 2 scivola, sporca, doppia, sinistra 4 tieni, sporca, a rosso, sinistra 3 doppia, tenere, tieni, rosso 3, 10, sinistra 3 piena, corda, per destra 4, 30, destra 4, 50, rosso, sinistra 2 chiude, sporca, chiude, sporca, per destra 2 apre, e abbiamo 150, giù, a rosso, destra 5, diventa 3, chiude, tieni, e subito, sinistra 3, sporca, per destra 5, in sinistra 5, 50, attenzione, destra 2 su ponte, due tempi, due tempi, il secondo tenderà ad aprirsi, giù quando puoi, gancia, sinistra 4, per destra 4, in sinistra 3, in destra 3, 30, sinistra 3, 30, sinistra 2 chiude, scivola, rosso, 50, sinistra 4, in destra 3, a gancia, sporca, stacca, tornante, sinistro, tornante, destra 4, vai, destra 4, per sinistra 3, in destra 3, a rosso, chiude 1, destra 3 chiude 1, a rosso, al cartello, sinistra 5, 100, destra 5, non tagliare, in sinistra 5, per destra 4, corda, quello che vede corda, in sinistra 5, per destra 4, 50, sinistra 4, 50, alla casa sinistra 3, casa 3, in destra 3, in sinistra 3 chiude, sporca, a gancia, in destra 4, convinto, per sinistra 4, attenzione, sinistra 2, scivola, 20, destra 1, per sinistra 2, sporca, a gancia, anticipa, destra 3, chiude la seconda, anticipa, destra 3, chiude la seconda, in sinistra 3, subito, tornante destro, stai dentro qua, bravo, 50, colpettino di frizione, attenzione, sinistra 2, chiude, chiude, questa è bastarda, tienila lì, tienila lì, destra 3 lunga, in sinistra 3, a rosso, chiude 2, chiude 2, a rosso, 50, destra 2 qua, Rai, per sinistra 3, in destra 3, 50, tornante sinistra, un colpettino e via, usciamo fuori subito da qua, e abbiamo messo 100, a rosso, a destra 5, calmati, pieno, per sinistra 4 lunga, tornante destro del CAI, metti da dentro, 150 giù, sinistra 1, ingresso secca, poi si apre 5, ben concentrato, dai, 200, alla pianta, sinistra 3, in destra 3, 40, ripeto, destra 3, 40, sinistri, sono 40 sinistri, sinistra 2, 50, qua 2, 50, tornante destro, bastardo, qua, bello deciso, tornante qua, eh, deciso non farla spegnere, dai, 50, eh, non va, oh, c'è un cazzo da fare, eh, destra 2 lunga, ma è per tutti così, 50, a rosso, tornante sinistro, leva, sporca, 50, sinistra 2, subito tornante destro, 30, destra 3 meno, subito tornante sinistro, adesso incomincia il pezzo di discesa, destra 4, giù, per sinistra 4, al verde, chiude 3, cazzo, macci, sei sconcentrato, eh, dai, tornante destro, tu, oh, ci manca tanto, eh, dai, non fare spegnere sta macchina, 50, destra 4, attenzione, sinistra 2, rimani concentrato, non guardare la gente, 100, qua uso coraggio, 100, destra 4, corda, sporca, aggancia, 4, corda, sporca, aggancia, attenzione, sinistra 3, sinistra 3 più 100, al cartello, destra 5, 50, destra 3, per sinistra 5, 50, al rosso, sinistra 5, destra 5, 30, al re, destra 3, doppia, al re, il destra 3, doppia, sinistra 3, ingresso 3, diventa 4, 30, anticipa sinistra 4, in destra 5, stacca al verde, destra 3, in sinistra 2, sinistra 2, per destra 3, al rosso, destra 3, per sinistra 4, attenzione, destra 3, chiude la fine, chiude la fine, 20, sinistra 20, sinistra 3, chiude, per destra 4, affinerei, chiude 3, affinerei, chiude 3, in sinistra 3, corda, 20, corda, aggancia, qua, 20, sinistra 5, lunga, stacca, attenzione, destra 2, macchina, Io cane, che botta, che botta ragazzi, ci sei teo? Io si, tu? Si.